...de rocce, sui perenni ghiacciai, su ogni balza delle Alpi, come la provvedenza ci ha posto a baluardo fedele delle nostre contrade, noi, purificati dal dovere pericolosamente in compiuto, eleviamo l'anima a te, oh Signore, che proteggi le nostre mamme, le nostre spose, i nostri figli e fratelli lontani, che ci aiuti a testere i geni delle glorie dei nostri armati. Dio l'impotente che governi tutti gli elementi, salva noi, armati come siamo, di fede e di amore. Salvaci dal gelo implaccabile, dai vortici della tormenta, dall'impeto della balanza, fa che il nostro piede fosse insicuro sulle cresce verdiginose, sulle merite pareti, oltre i crepacci insidiosi. Rendi forti le nostre armi contro chiunque minacci la nostra patria, la nostra bandiera, la nostra millenaria civiltà cristiana. E tu, madre di Dio, candida più della neve. Tu che hai conosciuto e racconto ogni sofferenza e ogni sacrificio di tutti gli armini che hanno presi, tu che conosci e raccogli ogni arminito ed ogni speranza di tutti gli armini, vieni in armi. Tu benedici e sorridi ai nostri battaglioni e ai nostri gruppi. Grazie a tutti. Grazie a tutti.